amavo amavo il cielo di stelle tra profili di nuvole nascoste dal cerchio di luna e mormorì del mare avvolti nei segreti dell'anima amavo l'ugaglianza di corpi bianchi e colorati forgiati dalla stessa materia dell'universo amavo l'amore del padre chiuso nel cuore che dimentica nel rimpianto amavo la mano sulla carta rugosa che accarezza imprime rossi vermigli verdi smeraldo e neri di pece sui fiori appassiti amavo la poesia scavata nell'oscura terra che sprofonda e rinasce nel rossetto rosso dell'inverno nebbioso amavo l'essere unico entrato negli altri per scoprire orizzonti sconosciuti ma tutto scompare nel buio che ingoia dissolve il corpo di niente volato in altri corpi nell'indelebile alternanza della vita